Dai se vi piace la ritrovo la ritrovo. Dai di nuovo, di nuovo. Suntrante, che confusione! Ma dove è la regione? Noi lo ci resta per l'abilitazione se ci hanno piano e se te stai andiamo adesso in volo insieme protestiamo e tu regione che fai tutte le trenti di noi tutte le trenti di noi e tu regione che fai tutte le trenti di noi ma che è infusione bravi